L'ho fatto ancora, ti ho sognato ancora. È stato un sogno meraviglioso e intenso. Su di me, sulla mia pelle, il calore del tuo corpo. Ho ancora il tuo profumo addosso, spero non vada mai via. Perdo i sensi, ho perso il cuore. Forse è stata solo la fantasia, ma mi manca l'aria se penso possa accadere ciò che non faccio altro che immaginare e sognare. Sposo, caro al mio cuore, grande è la tua bellezza, dolce come il miele. Leone, caro al mio cuore, grande è la tua bellezza, dolce come il miele. Tu mi hai affascinata,
Lascia che io resti tremante davanti a te. Sposo, io vorrei essere condotta da te nella camera da letto. Tu mi hai affascinata. Lascia che resti tremante davanti a te. Leone, io vorrei essere condotta da te nella camera da letto. Sposo, lascia che ti accarezzi. La mia carezza sapiente è più saporosa del miele. Nella camera colma di miele godiamo della tua stupenda bellezza. Leone, lascia che ti accarezzi. La mia carezza sapiente è più saporosa del miele. Sposo, tu hai preso piacere da me, dillo a mia madre e lei ti offrirà le cornie. Dillo a mio padre e lui ti offrirà dei doni. La tua anima, io so dove allietare la tua anima. Sposo, dormi nella nostra casa fino all'alba. Il tuo cuore, io so dove rallegrare il tuo cuore. Leone, dormi nella nostra camera fino all'alba. Tu, poiché mi ami, dammi, ti prego, le tue carezze. Mio Signore Dio, mio Signore protettore, dammi, ti prego, le tue carezze. Sul tuo posto dolce come il miele, ti prego, posa la mano. Posa su esso la mano come un mantello. Chiudi sopra la mano come un mantello. La donna che tu hai abbandonato vive ancora. E tu vorresti accettare questo con indifferenza? Su quest'isola ti scrivo. Ciò che leggi è proprio sull'isola, dove le vele hanno portato via la tua nave senza di me. Questo lido ha rovinato il mio sonno e anche tu lo hai fatto. Hai insidiato il mio sonno con un'azione malvagia. Era il tempo che la terra è ricoperta da uno strato di brina e gli uccelli emettono il loro canto lamentoso. Non ancora del tutto sveglia, sollevandomi appena e languidita dal sonno, muovo le mani per toccarti. Non c'era nessuno. In preda al terrore comincio ad urlare il tuo nome. E intanto, mentre gridavo su quella spiaggia il tuo nome, le rocce dalla loro cavità me lo rimandavano indietro e tante volte ti chiamavo, tante volte il luogo stesso ti chiamava. Le mie guance morbide si irrigidirono dal dolore. Vagai, come una baccante invasata con i capelli sciolti. Ancora, qualche volta, torno sul letto che ci aveva accolto e ci aveva dato conforto e che non ci avrebbe mai più dato né tocco e né calore. Grido, letto traditore, perché hai portato via la parte migliore di noi due? Cosa ne sarà di me? Dove andrò da sola? L'isola è selvaggia. In quell'epoca tu mi giurasti, giuro sugli stessi pericoli che stiamo vivendo, che sarai mia finché vivremo entrambi. Viviamo e non sono tua. Guardami mentre sto incollata ad uno scoglio, con i capelli sciolti, segno di dolore. Guarda, tremo come una foglia battuta dal vento. E i caratteri che ho tracciato con le mie mani tremanti sono incerti. Ora io volgo a te queste mani stanche di battere il mio petto colmo di mestizia. Le protendo verso di te, al di là del vasto mare. Thank you.
Thank you.